partiti e in vantaggio Gran Champion davanti a Class Life Melite, Calpurnio Fiamma, Die Four, Spinango, My Sweet Music, Birra Rossa, riapriamo le ali all'inizio della curva, passa Class Life davanti a Gran Champion, My Sweet Music, Die Four, Calispera, amica di tutti, poco prima dell'ingresso addirittura è in vantaggio Class Life davanti a Melite, Die Four e Gran Champion, i cavalli entrano addirittura con Class Life in vantaggio davanti a Calispera, My Sweet Music, Melite, Die Four, Gran Champion, è in vantaggio Class Life tra lo steccato opposto davanti a Calispera, riapriamo le ali, Die Four, è sempre in vantaggio Class Life davanti a Calispera, riapriamo le ali e Die Four, è facile Class Life, davanti a Calispera, riapriamo le ali. centività espirali. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.